No, non siamo entrati in monta San Giro San Giro, San Giro Voi più di dacchi che si prega da San Gennaro, San Giro La sta porando! Voi ti capite qualche cosa per la Maroc Eh, voglio chiedere qualche cosa per la Maroc Darsi che dove c'è un'altra viste C'è un'altra viste Voi vedi dacchi e su una viste per la San Gennaro, San Giro, San Giro San Giro, San Giro, San Giro San Giro, San Giro, San Giro Ma devi pregare da San Giro, pregare da San Giro Non hai già accorto subito Chi le è derogato? No, no E se va tutto in processione? No No Ma mi ricordi che La giusta per si ha tutte in processione San Giro San Giro San Giro? Io ho detto San Giro E' derogato? No, perché mi è scappato, capite? L'ha già installato la Ips Povera San Nessuno faccio la camera, grazie Chi le è San Gennaro è così famosa, così importante Nessuno faccio la camera, grazie Chi le è San Gennaro Sai quanti grazie deve fare per me? Figuriamoci ora Eh, ora faccio migliorare la notazione Sta male in base, sta San Gennaro Io non ho questa parola oggi Tu già sai che li fanno Tu sei la cosa Eh, sto in confidenza Gennari Cerchi per cosa del bene Perché tu lo sai che lo so Io devo ottenere la mano appena qui Cin e quindici E' capito a subire il senso Signore, ma la parola? Che numero sai? Ma la parola? Allora San Gennaro Sempre chiesti che raggiungo per chiedere il mio Quindici e cinquantò Cin e quindici e cinquantò San Gennaro, quindici e cinquantò E facciamo quattro candela ogni lunedì Eh, adesso tutti quanti San Gennaro, quindici e cinquantò Eh! Siamo in un'altra parte C'è tutto qua Non ci dobbiamo insegurare E non lo ritaccio Se hai da vittare Oggi è mai tenuto E hai da vittare E hai fatto il mio bene E hai fatto il mio bene Ci dobbiamo insegurare E non lo ritaccio Non lo ritaccio Io non lo voglio Non ti dobbiamo Ma non lo ritaccio Sei? Sei qui Grazie.